... Vai, vai, vai! Destra 5, su, dosso! 5 su, dosso, 50, sinistra 3, meno! Sporca Mauro, meno! Array, destra 2! Attenzione che è sporca! Array, destra 2! 50! Alla pianta, destra 4! In sinistra 3! 4, in sinistra 3! Per destra 2! In sinistra 4, vai! 4, vai! 100! Array, destra 5 lunga! 5 lunga! In sinistra 2 più, lunga! 2 più, lunga! 50! Sinistra 5! Sinistra 5! In destra 3! 3! In sinistra 3 lunga, sale! Al cartello, dosso, stai al centro! Stai al centro! In destra 3! Forse taglia! 30! Sinistra 5! In destra 3 lunga! E dopo dosso! Sinistra 5! 5! 30! Sinistra 3! In destra 2! 2! In sinistra 4 lunga! 4 meno lunga! 30! La pianta! 30! La pianta! Sinistra 3! Meno! 30! In destra 2! Torna! Taglia! Bene! 30 dosati! E attenzione! Sinistra 2! Meno! 2! Meno! Per destra 2! Non tagliare! 30! Sinistra 4 più! 30! Destra 5 lunga! E alla rete! Sinistra 3! Sudosso! 3! Sudosso! 30! Sinistra 3 più! In destra 4! 3 più! In destra 4! E attenzione! Imposta! Sinistra 1! Sale! Occhio Buche Mauro! 1! Sale! Per destra 5! Vai! Vai! Destra 5! Vai! 50! Sinistra 2! Torna! Taglia la fine! In destra 5! Destra 5! 30! Tornante destro! Non tagliare! Non tagliare! 30! Sinistra 3! In destra 5! Taglia! Taglia! 100! Alla pianta! Destra 5! Due tempi distanti! Taglia! 5! Due tempi distanti! Taglia! 50! Vai! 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 Sinistra 3! Due tempi! Taglia! 3! Due tempi! Taglia! Occhio! Vai! In destra 3! Più! Vai! 3! Più! Vai! 100! Misti! E alla pianta! Sinistra 4! Taglia! 4! Taglia! 100! Sinistra 3! Lunga! 3! Lunga! Intornante destro! Vai! Intornante destro! Bravo! Bravo! 50! Al vuoto! Stai a sinistra! E destra 3! Più! 3! Più! 50! Vai! Piano! Vai! Destra 4! In sinistra 3! Più! 4! In sinistra 3! Più! In destra 4! In sinistra 5! In destra 4! Lunga! Attenzione alle buche! 50! Al pezzo stronzo! Sinistra 3! Taglia! In destra 4! Subito! Inversione sinistra! Subito! Inversione sinistra! 50! Bravissimo! Vai! Vai! Destra 5! 5! Qui! Vai! In sinistra 5! Scompone! Destra 4! 30! In sinistra 4! Taglia! Non tagliare! Anzi no! In destra 4! Taglia! In sinistra 5! Bravo! Bravo! 100 destri! E al cartello! Destra 4! Taglia! 4! Taglia! In sinistra 3! Meno lunga! 3! Meno lunga! Dio cane! 100! Al cartello! Accenno destro! Accenno destro! In sinistra 5! Vai! Vai! 50! Destra 4! Taglia! 4! Taglia! Faccio la macchina! Vai! Vai! 50! Sinistra 4! In destra 4! Lunga! Chiude la fine! Chiude la fine! In sinistra 4! 4 o meno! 4 o meno! Bravissimo! 50! Destra 4! In sinistra 4! 4! Sinistra 4! 50! Sinistra 5! E al vuoto! Sinistra 3 più! 3 più! 50! Destra 4! Taglia! 4! Taglia! 4! 150! Al cartello! Sinistra 2! 2! In destra 5! Destra 5! In sinistra 4! Che diventa 2! 4! Che diventa 2! Attenzione! Tra le case! 30! Destra 2! Lunga! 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 50! A re in sinistra 3! 3! 3! 50! Al capitello! Sinistra 4! 50! Al palo! Destra 5! 50! Sinistra 4! 50! Al palo! Sinistra 2! Più! 2! Più! 30! Destra 3! Lunga! Diventa 2! In sinistra 4! 50! Destri! Sinistra 4! 50! Destri! E al palo! Sinistra 4! Due tempi distanti! 50! Destra 3! Taglia! In sinistra 5! Sinistra 5! Sinistra 5! In destra 5! E allo spigolo! Sinistra 3! In destra 4! 30! Sinistra 3! In destra 2! Più taglia! Più taglia! 50! Destra 2! Taglia! Per sinistra 4! Taglia! Per sinistra 4! Destra 5! Destra 5! In sinistra 2! Perzo! Piano piano! 30! Per il destra 5! 30! Destra 5! Taglia! In sinistra 2! Lunga lunga! Chiude! Lunga lunga! Chiude! In destra 4! Fine! Vai! Molta! Grande! Cazzo quinta! Bella questa! Bella! Grande! Eese! Maoun! Ma17! Ma17! Ese! Viac Bam insinabwca! Ma17! Lord! Dios! Ese!